2, 4, 3 E così è, la mia è una terra piena di talenti E così è, artisti salti in banchi ed inventori Peccato che ora non serve più a niente Giochiamo al gioco della distruzione Intanto io sono felice Solo quando metto i piedi sulla terra mia Ha più energie di te Mia sorella, la Costituzione della Repubblica Italiana Oggi è molto più giovane di me È pimpante, validissima Fratelli e sorelle Ma data la mia età Data la mia età anche figli e nipoti È importante che siate qui oggi In così gran numero Per manifestare per la nostra Costituzione E per il nostro tricolore È importante che siate qui Perché manifestare il vostro amore La vostra fede nella Costituzione Nei suoi valori Significa testimoniare La perdurante volontà della Costituzione Nonostante i pericoli Tutt'altro che immaginari Che incombono su di essa Ma data la mia età anche figli e nipoti Che faremo E questo cimale Dei una notte Non mi vuoi finire Perché la piena direi Votoi capirini Che musica li farò Mi ha capito il suono Mi ha capito il suono tra il silenzio e il ruolo i fatti di questa umanità è così vera di ogni uomo stiamo a dire ancora